Ma che dire di questa canzone, meraviglia delle meraviglie, bravissima la cantante Stefania Tavecchia con la canzone di Celine Dion, The Power of Love, bella, bella, bella davvero, brava, brava, brava. Allora, pensate che mi stanno arrivando tantissimi messaggi che leggo in fuori onda al numero 345 92 77 825. Ogni tanto, sai, sapete com'è, mi diverto a dare i numeri e quindi do il mio numero di telefono, ma non per diciamo
per scrivermi in privatamente e diciamo flirtare con me, che tanto non flirta nessuno, però no, nel senso che diciamo che da un po' di giorni ho aperto anche il canale del cellulare, che chiunque magari sentisse le dirette che faccio in radio, da Emozioni Incanto Cover Show a Talent Show, la scoperta dei talenti, che vi ricordo va in onda tutti i venerdì dalle 19 alle 20 in contemporanea insieme a Radio One Time e Rete Radio Network, do anche il mio cellulare, che magari qualcuno, sai, si mette lì per sbaglio e ascolta la radio e vuole mandare dei messaggi vocali al sottoscritto, io li leggo ben volentieri e poi li tengo ovviamente per me, non li dico a nessuno. Comunque, a parte questo, mi sono arrivati un paio di messaggi, devo dire che sono molto confortanti, ma non tanto per me, ma soprattutto per i cantanti che mettono la propria voce e danno vita a queste cover, a queste canzoni veramente meravigliose. Per esempio, mi ha scritto al mio numero, al numero del, ormai il numero della radio, perché non è più il mio privato, ma ormai lo do come fosse quello della radio. Ci ha scritto Francesco da, esattamente da Palermo, che sta ascoltando la puntata e deve fare complimenti a Giancarlo Dalimonte per la interpretazione canora della canzone De Pou, Cercando di te. Poi ti ha scritto anche un'altra, una femminuccia, Silvia d'Ancona, che dalla provincia di Ancona, scusate, che comunque anche lei ascolta la puntata, sta ascoltando la puntata, anzi diciamo che sta ascoltando le puntate da qualche settimana, quindi avrà ascoltato sicuramente anche quella scorsa, che era la quarta puntata. Ha detto che fa i complimenti oltre che la trasmissione, fa i complimenti a tutti i cantanti, perché sono veramente bravi. Brava, grazie sia Francesco, grazie sia Silvia, veramente grazie di cuore. Se arriveranno altri messaggi tramite il telefono, ve li deluciderò, questo ve li deluciderò, però fate un complimento anche un po' anche allo speaker, non lo fa mai nessuno, non è giusto, ma sto scherzando, anzi non dovete fare complimenti a me. Io metto solamente la voce e quella pochissima esperienza che so per fare questo programma. I complimenti vanno fatti ai cantanti, ma soprattutto ha fatto anche a Graziana Azzalini, che permette a me e ai cantanti di riuscire a far andare questo programma nella mia emittente radiofonica di Radio 40 Web. Quindi grazie sia a Graziana, grazie a Graziana, questo gioco di parole, e a tutti i cantanti che da un anno a questa parte ci deliziano con le loro voci. Questo è il ringraziamento mio che faccio direttamente a voi. Vi ricordo che potete scrivere tranquillamente anche in chat, commentare fra di voi, fate un po' quello che volete, perché la radio, la chat è tutta vostra, è tutta quanta vostra. Vi invito sempre ad ascoltare la radio anche degli altri giorni, perché siamo in onda H24, ma adesso non mi dileguo più, passiamo alla quarta canzone in scaletta. Lei si chiama Mariella Todaro, chiedo conferma a qualcuno in chat, è Mariella Todaro, visto che comunque nella scaletta la O è ben segnata in grassetto, per dirmi, guarda che devi mettere l'accento sulla O, la prima, non la seconda, che tu dicevi sempre Todaro, e c'è Mariella Todaro che ci canta una canzone di Achille Lauro dal titolo Se la vi, se la vi, se la vi, se la vi, e noi ci ascoltiamo che cosa? Indovinate un po'? Finché la barca va. No, sto scherzando, ci ascoltiamo la canzone che ci ha cantato Mariella Todaro con di Achille Lauro, la canzone che fa più o meno così, Se la vi. A dopo, signori e signori, non andate via. Tu sei Lucifero vestita sì color le pelle, tu ti incateni in mezzo al fuoco, dici vieni a prendere il nostro amore delicato, uno zucchero amaro, che ci vogliamo solo quando poi più non possiamo, e sto cadendo nel burrone di proposito, mi sto gettando dentro il fuoco di mio amore, no, finiranno anche le fiamme ma il dolore no, e non può uccidere l'amore ma l'amore può, e capisci, so che puoi farlo, finiscimi, aspetto la fine, tradiscimi, poi dimmi è finita, zittiscimi, se la vi, è la vi, no, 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 se la vi, è la vi, se la vi, è la vi, no, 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 no,
questa strana fiaba poi che fine ha? È la più grande storia raccontata mai. Siamo soli 100 personalità, mettiamo promettendo a noi non finirà. E sono sempre i miei pensieri rigirati e basta. La nostra storia che continua su pezzi di carta. La nostra storia mai finita che non ha una fine. Perché torno come il diavolo a rubare vita. Capisci? So che puoi farlo, finiscimi. Aspetto la fine, tradiscimi. Poi dimmi è finita, zittiscimi. Se la vita. Come sapessi già, profondi vuoti e poi so come finirà. Capisci, so che puoi farlo, finiscimi. Aspetto la fine, tradiscimi. Poi dimmi è finita, zittiscimi. Se la vita è la vita. Se la vi, bella, brava, brava, anche perché interpretare una canzone di la gira la ruota, yeah, yeah. Aspetta che c'ho il criceto che sta girando, si ferma un attimo il mio cricetino che è nel mio cervelletto, scusate, e anche perché stavo dicendo, cantare una canzone di Achille Lauro non è mica facile, poi, cantarlo, niente, non ce la posso fare. Devo andare a scuola, devo trovare una maestra, una professoressa, un qualsiasi cosa di italiano che mi faccia parlare bene italiano. Forse devo iniziare a leggere un po' di più, oltre che leggere la Gazzetta dello Sport e i titoli grossi, dovrei cominciare a leggere qualche libro. Me lo dicono in tanti, però un giorno lo farò, non so quando, ma un giorno lo farò e stupirò. No, non è vero. Volevo dire, non è facile cantare una canzone di Achille Lauro, specialmente se è cantata da una donna. Però brava, veramente brava, brava, brava Mariella Todaro, bravissima, brava, bravissima. Proseguiamo con un altro cantante in scaletta. Lui si chiama Giuseppe Grazie, che ci canta una canzone di Luca Barbarossa, nonché uno dei miei cantanti preferiti quando ero piccolino, specialmente la canzone che andiamo a sentire, Portami a ballare, ma non hai neanche idea di quante volte l'ho cantata quella canzone di quando ero piccinido, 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 come dicono a Bolzano, piccinido. Allora, bando alle ciance, ciance alle bande che squillino le trombe, Giuseppe Grazie ci canta una canzone di Luca Barbarossa dal titolo Portami a ballare. Buon ascolto, cari amici, e soprattutto divertitevi in chat. A dopo, ciao! Portami a ballare, portami a ballare, uno di quei balli antichi che nessuno sa fare più. Sciogli i tuoi capelli, lasciali volare, lasciali girare forte intorno a noi. Lasciati guardare, sei così bella che non riesco più a parlare di fronte a quei tuoi occhi. Così dolci e così severi.